Melodia La melodia della canzone era orecchiabile e facile da cantare. Ritmo Il batterista manteneva il ritmo della musica. Armonia Il coro cantava con una hermosa armonia. Compas Battito Puedes golpeare il piede al compas della musica. Puoi battere il piede a tempo di musica. Tempo Tempo Il tempo della canzone è cambiato da lento a veloce. Testo Amo cantare insieme al testo delle mie canzoni preferite. Compositor Compositore Beethoven fu un celebre compositor di musica classica. Beethoven era un famoso compositore di musica classica. Director Direttore Il direttore ha guidato l'orchestra con movimenti graziosi. Instrumento Strumento La guitarra è un instrumento musical popolare. La chitarra è uno strumento musicale popolare. Orchesta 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 La orchesta tocò una sinfonia en el concerto. L'orchestra ha suonato una sinfonia al concerto. Nota Nota Ogni nota sullo spartito rappresenta un suono. Estribillo Coro Il estribillo della canzone se ripetìo varias veces. Il coro della canzone si ripeteva diverse volte. Solo Solo Ella realizzò un hermoso solo de piano. Ha eseguito un bellissimo assolo al piano. Melodia Melodia La melodia di esa canzone sta pegada in mi cabeza. La melodia di quella canzone mi rimane in testa. Jazz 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 La musica jazz a menudo presenta improvvisazione. Rock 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 La musica rock è conosciuta per il suo suono energico. Pop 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 Las canzoni pop son pegajosas y están en la radio. Le canzoni pop son orecchiabili alla radio. Hip hop Hip hop Hip hop Hip hop El baile hip hop va bien con la musica hip hop. Ballet Ballet Balletto La musica La musica da balletto accompagna movimenti di danza aggraziati. Opera Opera Los cantantes de opera tienen voces potentes y dramáticas. I cantanti d'opera hanno voci potenti y dramatique. Banda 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 La banda escolar tocò en el juego de futbol. La banda scolastica ha suonato alla partita di calcio. Concierto Concierto Asistimos a un concerto en el parque. Abbiamo assistito a un concerto nel parco. Coro Coro El coro escolar cantó en la asamblea navideña. Acustico Acustico El prefiere el sonido cálido de las guitarras acusticas. Preferisce el suono caldo de las guitarras acusticas. DJ DJ El DJ mezcló canciones en la fiesta de baile. El DJ ha mixato canciones en la fiesta danzante. El DJ